Seggiamo la carota! Brava! Gnumi! Ancora? Non capisco, la sto mangiando, no, mi sapeva. Tiensi, tiensi. Non fatti un po' a me. Mmmmm. Mi ricorda? Hai il bambino robot che mangia tutta la verdura, a volte solo in bocca. Bella. Di te, a me. Un po' a me. Di te.